Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo episodio Sto guardando il telefono se non me ne siete accorti E perchè sto andando alla cieca Ma... Un secondo Un secondo suono Merda Ok ok si lo so Lo so Non dovrei guardare il telefono No mia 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 tutta roba mia tutta roba mia Tutta roba mia tutta roba mia Vado vado di la Vado di la perchè ci va meno gente Ed è meglio Grazie Ho trovato una tunica per strada E mi va benissimo Ciao chest C'è del ferro buono No non mi puoi ammazzare Non è ancora finito il tempo di invincibilità Ok non c'è l'invincibilità in questo server Non c'è l'invincibilità in questo server Vaffanculo Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Anche se sto... Ah grazie a dio una mappa decente Sto cercando di fare questo video da mille anni Perchè Perdo sempre Mi ammazzano dopo appena Sette secondi che Sono vivo Ah attenzione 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 Una chest che non caga nessuno Una chest che non caga nessuno Attenzione Sono una grande Perfetto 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 Merda No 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 Perché Ah ok No pensavo fosse un bug che non mi corresse Ah quel tizio Un bel tizio da ammazzare Un bel tizio da ammazzare Subito Immediatamente Mi dispiace Mi dispiace Devo ucciderti No si ma io nasce ad oro E' meglio Si lo so L'ho visto Però io ho più armatura di te E vaffan Culo Merda No devo ucciderti No Tu non puoi uccidere me Io ucciderò te Hai capito Non posso mangiare Ah si devo mangiare Devo mangiare in teoria Devo mangiare si L'ho ucciso Perfetto Ok Non sapevo che ce l'avrei fatta Ma ce l'ho fatta Mi piace Va benissimo Però adesso andiamoci Da qua che Questa zona E' stata anche abbastanza Troppo rumorosa Sto tornando allo spawn Cosa Scelta molto molto errata Dato che ci sono ancora 14 player E tutti quanti vogliono La roba migliore Ok Posso andarcene Ah intanto Devo vedere Si sto guardando il telefono E giocando Nel frattempo Ma Lasciamo perdere Ah Voi non lo vedevate giusto Non sono in webcam live L'ho detto perché Sono stupido Pensavo di essere in webcam live Scusate Intanto Ciao S Non so se Vuoi essere salutata O meno Non mi ucciderai Ciao a tutti ragazzi Benvenuti in questo nuovo video Questa la Sesta Millesima volta Che provo a fare questo video Vorrei fare Una dei games decente E non morire Nei primi tre minuti Di gioco Ma per quanto pare Questi di Minecraft Plex Dato che non hanno Una vita sociale Passano tutta la loro vita A giocare a questo gioco E quindi Sono dei pro Sono troppo pro Per me Intanto io Sto guardando il tele Oh il dottore Il dottore Sì Perché Gente che c'ha il mantello A caso Vabbè Non si riconosolta Il telefono Sì ok Ciao Ok posto Oh merda Siamo partiti Ok perfetto Intanto Ciao Non so se vuoi essere salutata Quindi dirò L'iniziale del tuo nome Ciao S E Non posso parlare Con ti adesso Quindi addio Ok In questa zona Non ci sta andando nessuno Perché non c'è un cazzo In questa zona Quindi andiamo Seguiamo il resto Della banda No io voglio andare Dall'altro lato E se resto al centro Aspetto che tutti i quali Si ammazzano Dopo mi ammazzano Me e merda Un'altra volta il telefono Ok Non posso Guardare adesso però Ah ma io ce l'ho già Questa cosa Perfetto Mi dispiace Mi dispiace Non posso guardare Il telefono Chiunque tu sia Non ti posso guardare E intanto No Intanto quella suoneria La riconosco tanto Vabbè Sai che cosa Saprai Che cosa sto Hanno già fottuto La roba Sopra non ci sta niente Vero Sì Hanno già fottuto La roba Delle ceste Mettano La cow E la posso piazzare Mi sembra Vabbè Saltiamo Come farebbe Un vero ninja Sulle lipad Pum Ah Ecco I veri ninja Fanno così I veri ninja Fanno così Non hanno paura Di bagnarsi E ammettono Di essere umani Lì c'è un uomo Lì c'è un uomo Lì c'è un uomo brutto Lì c'è un uomo brutto Che mi ha visto Lì c'è un uomo brutto Che si dirige verso di me Ci sono uomini brutti Che non mi piacciono Non c'è una cesta da sopra C'è una cesta lì C'è un uomo brutto Intanto là No mazzo No Non cibo Non posso Mi raccomando ragazzi Non tentate mai Di uccidere Gente che sapete Di non poter uccidere Soprattutto Quando si è in condizione Di non poter uccidere Questa cesta è vuota E a me fa male la gula Sto anche morendo Di fame Quindi non dovrei correre Ok Ci ho ripensato Dovrei correre E avrei finito di correre Quindi devo scogitare un piano Va più che bene questo piano E non posso più correre Merda Mi sono anche messo in trappola Mi sono messo in trappola Fottidi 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 E' morto Ciao a tutti Anzi no Ho deciso di legarli Di legarli tutti quanti Questi video Quindi Non serve Versa che faccio la intro Quindi riproviamoci Night Night Il kit night che fa a proposito Prendi Prendi 0,5 Less dai attacchi Ah va benissimo Usa TNT e triple iris Per fare mappe Intanto noi Non facciamo team Perché ci sono 25 Se Va bene Non voglio fare domanda Io sono più vicino Di tutti Quasi Va bene No Non è vero Vai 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 Corri Preso Oh quanta roba Quanta roba Tanta roba Tanta roba Tanta roba Tanta roba Questa non l'ha aperto a nessuno Tanta roba Non mi picchiate Non mi picchiare Ma come Giosmo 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 Non mi picchiate Non mi picchiate Io sono Bravo Pimbo Non posso Solire di là Vero Oh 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 Ok Meglio che corra Meglio che corra E' veloce anche Perché ci sono i tizi Che già possono ammazzare E non voglio prendere Le ammazzate Io Non appena iniziata Le partite Di nuovo Un biscotto Vaffanculo Pensavo ci fosse qualcosa Di utile Apriamo la porta Usciamo Speriamo che non ci sia nessuno Ok Una cesta Sicuramente Ce l'avranno aperta Ma io ci corro Corri Corrigimi No No Tu Non puoi Passare E' mia Mia Non mi puoi fare danno Con la canna da pesca Tu Non mi fai danno Con la canna da pesca Lo sai vero La canna da pesca Non fa danno La smetti Ti ammazzo a pugni Ti ammazzo a cazzotti L'ho ammazzata a cazzotti Ah Sì Ho avuto la sua testa No Non c'entrava niente In questo caso Ho una spada Ma è Fighissimo Ho una piuma Fighissimo Mica tanto Ma Noi ci accontentiamo Perché siamo in crisi Ok Ho bisogno di Craftarmi del pane Non dovrei correre Perché non ho cibo Questa L'ho aperta adesso Subito Che cosa fai Questa no però Ottimo Un biscottino Mi va benissimo Giusto per non morire di fame E adesso Esploreremo un po' questa mappa Un enchantment table Con questi cosi Intanto mi enchanto la spada di legno Perché non si sa mai Smite tu Lo va benissimo Mi va benissimo Cosa ti vorrei dire Allora Sì ma io Cosa Cosa ci faccio Qui Qui si può salire Va bene Va bene Tu puoi aprirti Sì Quattro biscottini Benissimo Uno E due Ne mangiamo per il viaggio Giusto per non morire E ho detto Giusto per non morire Almeno una quindicina di volte In questa In questa sezione Di gioco Allora Direi che possiamo anche Andarcene da questa casa Perché È inutile Ed è brutta No in realtà Mi piace cari Come non detto Come detto di nuovo E possiamo anche andare Sì possiamo anche andare Voi avete notato qualcosa di strano Io no Quindi possiamo anche andare Qui già ci sono stato Mangiavoci il biscottino Mangiavoci anche un altro Però vorrei del cibo più sostanzioso Ah ok Ottimo Ah fantastico Ho detto fatto Non l'hanno fatto apparire Nell'inventario Grazie Grazie a dio Che sono arrivato Prima Io in questa cesta Altrimenti Quello tipo Qualtissimo Mi avrebbe fatto il culo Adesso ho anche Una canna da pesca Che mi metterò Qua vicino Così potrò Allontanare I nemici Mi sento così Forte A uno a uno A mani nude Con l'armatura migliore Ma dettagli Merda è arrivata la notte Questo significa Che presto Ci faranno i culi Perché faranno Partire le deathmatch E se lo faccio partire Io il deathmatch No Non voglio Non voglio morire Lo so che mi ammazzano Mi ammazzano Questi mi ammazzano E se salga sulla montagna C'è qualcosa Tipo mi trovo Il tizio che fa Nicola Ci fa la montagna Bu Ah mi speravo Io speravo Almeno una cesta Oh mio dio Il prosto C'è il gelo Ditegli che non posso venire Il gelo Ok no Ok no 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 Devo fuggire da questa zona C'è la notte Con il gelo Merda questi disturbatori Però Quanto li odio Ah sono tornato all'inizio Fantastico Non avrei voluto Ma l'ho fatto Allora Chi è che Ciao tizio Ciao tizio Ciao tizio Muori muori tizio Hai preso qualcosa Non ho preso niente No Merda Queste cose Già le avevo Ah ma non ha un'arma Ha un arco però Si che ce l'ha un'arma C'ha la sua Spadina C'ha la sua Spadina Che non mi piace per niente Quindi via via Fanculo No No Non mi ha ucciso Ma un sparatore in tutto lui Ok ragazzi Sapete che vi dico Per questo episodio è tutto Noi ci vediamo nel Tra un po' Adios Ah mi raccomando Se Vabbè Tanto Esce scritto nel Guarda il video precedente Quindi Seguitelo Ciao a tutti Non ci sono Ah no Allora praticamente no Mi hanno beccato adesso ma Non so cosa mi abbia ucciso esattamente Avevo tipo le frecce davanti Dillender